Kids Lose. Otello. Otello, il capitano Otello. Era quello che comandava i veneziani e combatteva i Turk. E vinceva, accio si vinceva. Ma l'Eraslous a Desdemona, ma perché? Ma perché la purina lì la non deve che l'ho? E mio telo qua, e mio telo là. L'Eraslous. Iago! Iago! Dove siete? Sono qua, capitano Otello. Allora, vi aspetto. La c'è me, le Otello. È moro. Il cema è moro. Perché se te l'incontra nota, l'ex niente te ne vi niente. È moro, te capi? Lo le è capitano, quel che vincitore. Lo è vincitore. È sburro, te capi? E invece l'è un papato. E adesso io lo dimostrerò. Te capi? Capitano Otello, sai che non sta proprio in testo. Prima perché la clamò è bella, Desdemona, è bella, quando la incontrai darebbe una tavernata lì. Ma non solo perché è bella, perché mi ha detto che Otello con la mia moglie Emilia la fa festa in Temilè e ha detto che lui te l'ha un giavlas. E allora occhio per occhio e moglie per moglie. E po me hai farò credere che la sua moglie è l'amica Cassio, il luogotenente Cassio, te capì? Me aveva da essere il luogotenente, no, invece Cassio, l'ha fatto Cassio, capito? Perché lui le profumè, le zove, le belle, la te da me Cassio. Hai farò credere che la moglie Cassio, ma glielo farò credere in modo tale come se fosse un amico. E c'è al farò fenicca la figura di Sumar. Iago! Sì, capitano Otello, arrivi! Allora, sbrigati! Arrivo subito! Sono i cavalli! Ma c'è me il capitano Otello, quel che vincitore, quel che vincitore. Quando Otello, voi sapete, l'ha detto via testa, un dormiva più, un mangiava più, l'era davanti estetic. Agli esercitazioni militari faceva della roba che tutti su dei dicevano, ma se fa capitano Otello? Boh. Non glielo faceva più eppure. E pativa. Non riusciva a accettare che Desdemona l'avesse tradito. E un era ciacri, un era di fat. Il fazzoletto. Che fazzoletto. E allora decise che bisognava fare qualcosa. La sera, quando Desdemona ebbe finito di ricamare sul suo tombolo la salsetta e la gente, venite a letto, signore? No, a me. Dopo. Allora, aspetti in pie? Sì.
Se va, va, va. Io l'han detto. Però, come fu uscita, e curetti in terrazza. Non avevo più respiro. Avevo bisogno d'aria. E guardate di netto, al steli. No, non vedete. Non vedete che i noti che non guardiva con calfazzini, con tridi. I tinimodi non vedete. Che mi cor le spacchè come un combar. La mi disdevola, mi ha fatto al corni. Lia, ma perché? L'ho sempre avuto un bene, un bene. Gli si era che mette la sua vita, hotel qua, hotel là. L'est da lì che si è voluto scusare. C'è la testa di cazzo di sua babra, Banzio. Un razzista. Un vero perché sono irte, capì? Allora io ho detto, andando a qualche parte, sposare, ma dove vuoi che andiamo pure? A San Marino! Ti sposo tutte le! Va bene, andiamo a San Marino! Siamo andati a San Marino, si sposare infatti! Poi dopo io la bluffai un viaggio, a Gnossi, a Gradala, a San Leo! Una noia! Ma le stava una vita bellissima dopo! La m'aveva un bello, m'aveva, era sempre allegra, una ragazza pulita, compita, educata. Io sentì di solo una volta, l'avevo sentito mandare a de via il culo a Iacomo, chissà quel ce l'aveva fatto. Lia era contenta a stare con me. La cantava sempre una canzone, a Marco Orte, come l'era, come... E viva il negro zumbon che balla allegro in Bayon. Lei piaceva la purrena, lei piaceva. La cantava sempre le canzoni, adesso... E adesso non è... Ma perché? Perché la maldella tradita? Le prove, le fazzolette! No, no, io vado a pagare il fio delle sue colpe! Quando Tello è entrato in la camera da letto, in tuo scuro l'ha detto, di stimola e lucida che pregava. Sofè, a preghi e mi signori un bel bello. A sé. E lo sgondateo t'ascolta. Oh, e il signorino l'ascolta tutto. Ma secondo me a te no. Ho sentito te. No. Ma perché non mi avrebbe ascoltato? Perché te le fate troppo grosse, stavolta. Ma sai a fa? Ah, se ti fa. Se ti fa. Sì, sai a fa. Ma ci faccio l'amico! Ma c'è dito, hotel! Sì, ma ci faccio l'amico! E ne ho le prove! Ma cosa di? C'è dito, hotel! In duel! E fa su con il cifricatore che lei ha fatto sbaglio! Non so, sarà in mezzo al chito a fazzoletti, ti cassette com'ho! E prendi! Unie! Allora sarà sotto con i castelli. Allora niente che lei no. E sarà zo con il canottino del mutante. Unie! Allora se so, lei ne so proprio. Te ne sei perché te le dai a Cassio. A Cassio! Brutta puttana! Ma so di? Hotel, beh, a tuoi ben solo te, non è vero! Due, tuzzicato, vieni qua, che ti ricordo, vieni qua, no, no, mamma mia, ma ho paura, ti fa paura, ti fa paura, vieni qua, che ti ricordo, vieni qua, che ti ricordo, no, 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 vieni qua, vieni qua, e ti dimo di tascap, e ti dimo di tascap, a ti ricordo, a ti ricordo, io ti amo, io ti amo, no, no, tu non mi ami, fedifrega, mi hai tradito. Allora, ma un po',
Allora mezzo bu, c'è catama, a ti raccol, c'è, sì, ma io tra, ti ha, con tutti ste malan, i corretti a tutti i perti del castello. Sono sette, ah, ne so, boh, si stiva di rot. Capitano Otello, aprite la porta! No! Si ha detto che ha preso una storta. No, l'ha detto, aprite la porta. Ma no, che vedi, avessi preso una storta, ne so però. Andatevene! Non possiamo, Capitano Otello, come sta la signora? La signora... La signora è morta! Ti senti la ciapena storta, la vestiti bene, te vuoi te? Cosa dite, capitano? Chi è che è morta? La rivetta Emilia, la moglie di Iago. Chi è morta? La mia signora Desdemona, come sta? È morta! Perché? Perché è morta la mia signora Desdemona? Perché? È una puttana! Monsignor! Se giro una puttana lì che è un angelo del cielo, forse giro te la si dette male. No, no, è una puttana lì, l'hanno l'ha detto, è tuo marito. E mio marito? Perché? Perché me l'ha detto adesso, fazzoletta di Acacio. Acacio? E mio marito ha... Ah, che vigliac d'un boi, d'un assassin d'un porco! Adesso che pesto! Adesso che pesto! Un desero lei che stirava. Avevo una moccia fazzoletta. La rivelò. E mi ha detto, e io la fortugio. A posto per fazzoletta. Mosè ciapa, dopo lavorò. Te capì che segno? La portoni e fosse una della Acacio. Non è vero, non è vero, tu menti. No, la ragione viglia. Le andate proprio a sé. Hai lo da me, Acacio, patacche. Te ti credite sburò? Invece sburò? Asso me! Me asso sburò! La ragione la mi vuoi! A tu frega in pi! Questo è un farì! Portatelo via! Portatelo nelle segrete! Sì, capitano! Non frega niente! Portatemi nelle segrete! E ti rimuovi però! E sburò! Asso me! Asso me sburò! Capitano, ora dovete aprire. Nell'ordine il capitano degli armigeri. No, no, lasciatemi solo con mia moglie, non fate rumore, che sta dormendo. Vi prego. Va bene, pochi minuti. Stemona, ora sono andati via. Puoi dormire. Io sono qui vicino a te. Come sei bella, Stemona. Ma sei pallida. Sei tanto pallida. Come morta. Morta. Sei morta. Morta. Cosa hai fatto? Sei ora il fatto. Il gioiello più prezioso del mio forziere l'ho buttato via. E soldo la mia vita. L'ho spento. Ma perché? Perché? Cosa ho fatto? Cosa ho fatto? La mia bambina. È giusto, Desdemona, che io
paghi per quello che ho fatto. Tesoro mio, è giusto. Non posso vivere senza di te. Mi darò la morte, come la diedi al protervo turco quel giorno a Venezia! Demone, ora sarò con te. Iago, Iago, gut venium cancan. Per sposare, non aspettare di incontrare il capitano Otello. Sposivo magari un vigile urbano, una dele, mica ne niente. Ma sposì, perché il tempo passa e dopo se così. In ogni caso, è sempre bene. E comunque, adesso basta. Ascolta, sgrazie. Argia, vai in ca, va a sapere chi marunca van castrè stamattina e porta due bocce di be, a se a magnam e a brindam alla salute di Shakespeare e tutti può sgrazie. Grazie, molto gentili. E adesso concludo.